Ciao Ciao Victor Kate? Vedo che sguazzi ancora nel fango con il tuo pupillo Davvero poco dignitoso per un uomo della tua età Oh, avrei dovuto immaginarlo Oh, stai attenta, non vorrei che ti scegliesi Mmm, il solito spaccone da due soldi Così impavido Mi chiedo cosa ti spaventi davvero Non i proiettili o il sangue o le ossa rotti No, tutto questo ti eccita Non è vero? Ingannare la morte Oh no No Signor Sullivan, non farò male al tuo caro ragazzo Voglio soltanto ciò che mi appartiene Ridammelo solo Cutter Oh no Stanzi Oddio, no Idiota Oh, grazie, sua maestà Marlon, dobbiamo andarcene da qui Oh, andiamo, sono solo due poveri coglioni Per cosa? Ah, grazie, sua maestà Grazie. Ok. Sei bambino? Allora.